Il diritto del voto diciamo, sarei andato a votare per te. Grazie, buon lavoro. Ciao ragazzi. Lei mi ha portato la Fornero, no? Oh, che scambia. Mi ha lasciato i macchi la Fornero. Mi raccomando, eh. Mi raccomando pure ragazzi. Solo che ti metti a me, dacci una mano. Ho fatto un video di 10. Ciao, ciao Gio. Salvini, Salvini, vieni qua, parla con me. Vieni qua, Enrico, io che devi fare. Però se tu vai entra... Valle il tradizio. Oh, vieni qua, Salvini. Ciao, ciao, ciao. Sei un razzismo, a serie. Guardo sempre. Grazie. Anche il Galpini. Ecco, guardi, io non guardo la mano. Totto. Vai dentro, vai dentro. Vieni dentro, vai dentro, vai dentro. Vai, vai, vai dentro. Vai, vai, vai dentro. Vieni, vegetariano. Pure i neri, non posso. Vai, vai. Aspetta, vieni qua. Salvini, vieni qua. Sono molto lì. Vieni qua con me. Mi arrendo. Ti spiego io che devi fare. Vai, vieni. Aspetta, vieni qua. Mi arrendo, aspetta. Vieni qua. Aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. Aspetta. Eccolo, guarda che freddo. Padri. Promuoviamo la frase. Guarda qua. Ti danno la 33 giugna. Bravola. Bravola. E io, fatta, padone. Stai di bordo e fai una cosa fatta bene. Stai da pangol con te stai. E' molto bene. E noi... A legge Fornero. A legge Fornero, di vero. La fornero ci pensiamo noi. Perché tanto sanguriamo pure essa. La fornero ci pensiamo noi. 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 La fornero ci pensiamo noi.